vorrei che tu venissi con me una sera d'autunno prima che la notte discenda sui colori del giardino e stretta assieme dietro i vetri io e te guardare l'orizzonte solitario e quasi malinconico che ci invita a rivivere momenti indelebili nel cuore di chi l'amor conosce passeggiare con te per gli stessi sentieri fatati con passi timidi sospesi tra torri e volatili presi d'amore e cinguetti ibriosi guardare entrambi il segreto che ci avvolge e con sorrisi fiduciosi affidare al vento antiche favole di re senza nome e amanti misteriosi mai passati sotto quegli alberi incantati che dicono con voce umana e poi camminare ancora nella notte verso un riflesso lontano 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 e addormentarci sotto le stelle cullati dal mare dietro ai vetri io e te in quella sera d'autunno ci ameremo come mai fin d'ora e con la tua testa appoggiata sul mio cuore mi ti perderai nell'infinito amor dell'anima tua